troviamo all'interno della cattedrale di Treviso. Qui siamo nella cappella Malchiostro, detta anche dell'Annunciata. Si tratta di una delle 3 cappelle absidali della cattedrale trevigiana, costruite tra la fine del 400 e i primi decenni del 500, ad opera di una grande renovatio, cominciata con il vescovo Zanetto da Udine e continuata con il vescovo trevigiano Bernardo De Rossi, che è anche proprio il costruttore di questa cappella. La cappella prende il nome dal plenipotenziario del vescovo, Broccardo Malchiostro, che lo succedette nel governo effettivo della diocesi dal 1599, data nella quale Bernardo se ne va da Treviso perché in scontro con la nobiltà locale e con il capitolo cittadino e in odore di simpatie filoimperiali a causa del fratello Filippo Maria, che era passato al soldo dell'imperatore. Da quel momento lì Bernardo De Rossi non ritornerà più a Treviso, anche se resterà l'effettivo vescovo di Treviso, ma governerà di fatto appunto il suo canonico Broccardo, un uomo che Bernardo aveva portato con sé da Parma, visto che è una famiglia notarile, e che fu l'effettivo poi costruttore e prosecutore della renovatio della cattedrale. Il programma iconografico della cappella lo si può leggere, o lo si deve leggere anzi, dalla cupola. La cupola, che oggi è completamente neutra perché nel 1944 è stata centrata da una bomba, si trovava la figura del Padre Eterno, coperto da una nuvola attorniato da una nuvola di angeli, che manda lo Spirito Santo verso e in relazione alla pala di Tiziano. Appena al di sotto i 4 pennacchi rappresentano i 4 padri della Chiesa. Nell'abside troviamo invece un fatto che non è un fatto di origine evangelica, ma è un fatto pagano. Viene rappresentata la visione di Augusto che chiede alla Sibilla Tiburtina chi governerà il mondo dopo di lui, e la Sibilla gli indica in cielo la figura di una vergine con un bambino in braccio. Sulla parte sinistra della cappella troviamo la visitazione di Maria ad Elisabetta, e nel registro inferiore una grande rappresentazione sontuosa, mi verrebbe da dire, della adorazione dei magi, nella quale il Pordenone davvero mostra di essere aggiornato sulle novità manieriste di stampo michelangiolesco, sulle novità manieriste che aveva visto a Roma nella Cappella Sistina ad opera di Michelangelo. Nella parte sinistra ritroviamo invece il patrono della diocesi, San Liberale, che probabilmente è opera, insieme con i 2 santi Pietro e Andrea ai lati dell'altare, di Pomponio Amalteo, che era genero esattamente di Giovanni Antonio de Sachis. Dentro questo altare, sempre di gusto lombardesco, che sappiamo essere stato progettato, realizzato ed eseguito dall'architetto Martino entro il 1519, sta appunto la tavola di Tiziano. Se prima di Tiziano la rappresentazione dell'Annunciazione avveniva in maniera paratattica, con la Vergine di profilo e l'angelo di fronte, ecco, qui vediamo assolutamente una rivoluzione. Tiziano porta in primo piano la Vergine, che si mette in forte relazione con il fedele. In questo probabilmente Tiziano prende ispirazione, potremmo dire, da quel passaggio fondamentale di Antonello da Messina a Venezia intorno al 1474-75, che innova la pittura veneziana. Le sue Annunciate sono tutte in primo piano e anche qui Tiziano appunto si rifà a lui in qualche maniera. Pensiamo che questo
questa impostazione appunto dell'Annunciazione sarà ripresa anche da un grande pittore che frequenterà molto Treviso e che era ospite intorno al 1530 qui a Treviso, che è Lorenzo Lotto. La stessa impostazione dell'opera potremmo dire è innovativa, perché Tiziano sperimenta questa fuga prospettica segnata da questo parato architettonico che in fondo appunto si apre su un paesaggio montano. La Vergine in primo piano si volge verso l'angelo che giunge trafelato a lei. I gesti corporei della Vergine sono molto eloquenti. Da un lato mette una mano sul suo seno, che in qualche maniera richiama anche la sua fecondità e il fatto del concepimento, ma con l'altra si rinserra all'interno del suo manto azzurro, quasi un insieme appunto di gesti che dicono la disponibilità ma anche il timore. L'angelo appunto la raggiunge in corsa recando il giglio della purezza e indicando con la mano destra verso l'alto. Anche qui vediamo una innovazione di Tiziano. Non troviamo per esempio la colomba dello Spirito Santo, ma troviamo un cielo che mostra queste nuvole che nascondono appunto una luce fulgida, ecco, e quindi potremmo dire una interpretazione nuova, un po' più sofisticata, potremmo dire, dello Spirito Santo. Il restauro ci ha rivelato anche alcuni particolari interessanti. Innanzitutto la scritta in basso a destra, nella quale finalmente abbiamo potuto aggiungere il tassello finale sui misteri di questa pala, che ha a che fare con la sua datazione, 1520. La data che troviamo in quella iscrizione non era visibile, era 500 anni che non si vedeva, e attraverso un complesso sistema tecnologico di riflettografia infrarossa l'abbiamo identificata e abbiamo tolto le ridipinture per recuperarla. Ma questo restauro ci ha regalato anche altri particolari. Il fatto che questa tavola sia stata realizzata sicuramente a Venezia. Quando arrivò qui nel 1520 l'altare era già compiuto, perché era già stato costruito nel 1519, e in effetti noi abbiamo capito che nella parte bassa della tavola c'è stato un taglio, e poi lo si vede anche nella parte destra della pala, nella quale l'angelo mostra di avere 3 piedi. Quello che noi vediamo, quello sinistro, è stato rifatto sicuramente in loco, e dietro, a ben guardare, si vede il resto del piede originario. Il canonico Broccardo Malchiostro, come un po' lo stesso vescovo De Rossi, furono figure invise alla città di Treviso, in particolare alla nobiltà locale, che mal sopportava le loro ingerenze. E questo fatto è testimoniato da una inchiesta giudiziaria che abbiamo ritrovato nell'archivio della Biblioteca Capitolare di Treviso, nella quale si parla di un imbrattamento del volto di Broccardo nel 1525. Picis et alis immunditiis. Quindi fu veramente un atto di spregio nei confronti di quest'uomo, che a Treviso era visto come il grande esattore delle tasse, come colui che comminava pene di scomunica nei confronti dei preti che non adempivano all'esazione delle tasse ecclesiastiche, e che pignorava addirittura gli immobili a chi era inadempiente. Da quell'inchiesta partirono degli interrogatori. In particolare si cominciò a interrogare i preti che giravano intorno alla cattedrale. Ad un certo punto un certo prete, Luca Venturelli,
affermò di aver sentito un altro prete, Pier Maria da Zara, dire: «Guarda messer Brocardo che l'è de pentola e quando passo per far la messa devo far la reverenzia a lui e non a Dio. El vedaria ben embratà». Dell'esito di quella inchiesta giudiziaria non sappiamo nulla, però gli archivi ci hanno tramandato questo fatto curioso legato a questo luogo così importante per i trevigiani.